Caro amico, ti scrivo, così mi distrago un po', e siccome sei molto lontano, più forte ti scriverò. Da quando sei partito c'è una grossa novità, l'anno vecchio è finito o mai, ma qualcosa ancora qui non va. Ma si esce poco la sera, compreso quando è festa, e c'è chi ha messo dei sacchi di sabbia vicino alla finestra. Si sta senza parlare per intere settimane, e quelli che hanno niente da dire del tempo ne rimane. Ma la televisione ha detto che il nuovo anno porterà una trasformazione, e tutti quanti stiamo già aspettando. Sarà Natale, per tutto quanto il giorno, anche gli uccelli faranno ritorno. Ci sarà da mangiare e luce tutto l'anno, e si farà l'amore, ognuno come gli va. Anche i preti potranno sposarsi, ma soltanto a una certa età. E senza grandi disturbi qualcuno sparirà, saranno forse troppo furbi. E i cretini di ogni età. Vedi, caro amico, cosa ti scrivo e ti dico, e come sono contento di essere qui, in questo momento. Vedi, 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 caro amico, cosa bisogna inventare, per poterci ridere sopra, per continuare a sperare. E se quest'anno poi passasse in un istante, vedi, amico mio, come diventa importante che in questo istante ci sia anch'io. L'anno che sta arrivando, fra un anno passerà. Io mi sto preparando, e questa, la novità. Io mi sto preparando, e questa, la novità, la novità, la novità, la novità, la novità, la novità. Io mi sto preparando, e questa, la novità.